The Bastion in Scarpata il suo fratello è più grosso questo è più bello questo è bello questo è bello ho trovato pure lattari deliziose questo è proprio delizioso è bello è bello è bello è bello sono bello Proprio lui l'attare delizioso, delizioso Giapa forte Bello questo Bello, bello Bello Pistolina epatica raga Aspettate che tiro fuori il coltello Me la tiro fuori Io la raccoglio Con il mega coltellaccio E' proprio bello Ciao Questo è proprio bello Tutto un sacco I primi edulis di castagno Caviamo Oh che bello Bello C'è un po' fuori Belle mozzarelline Belle Raccogliamole Dei belli coperti Un perlato Belli Eccolo qua Porcino Eh io ho trovato Un porcinetto Questo è bello Incastrato Oh che è una pietra Questa è duro E' bello Eh questo è bello Bello duro Eh ma ho mai trovato Qua Oh che bello Minchia che duro Guarda che roba Spettacolo Eh duro come una pietra Bel gnocchetto C'è un po' a foto C'è un po' a foto Bel boccius Di castagno Bello Fantastico Gioco a foto Andiamo a cavare Partiamo dal più piccolo Oh che belli Oh che figata Dei funghi Oh è questo Guardate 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 C'è un po' a foto Ragazzi guardate Che roba Sposiamo questi Mamma mia Che funghi Belli coppie Belli belli Abbiamo beccato Gli estatini Guarda Guarda che bello Belli raga Estatini da urlo Ottimo Matti diventà Tutti sulla strada Tutti sulla strada Tutti sulla strada E' una Statta E' un kebab, la buon polpa è stato. Ma questo è un estivale, è solo un penicola. Dov'è? Sì, sì, là sotto. Adesso tiriamo fuori questo. Ecco, ha molato. E vabbè. Andiamo a prendere l'altro. Troppa, troppa gente, raga. Ah, vabbè. Queste sono belle, però. Ammazza che fumo. Che fumo. Andiamo a prendere l'altro. Sì. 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 Andiamo. Il dito in gola no. Non viene via questo. Questo è faticoso. Non viene via. Vai dito in gola tu. dai dai staccamelo, staccamelo, non riesco a togliere questo è duro questo non si stacca a te, ci ha tolto bello bello ciappa il primo di oggi mattinata buona guardate che tombolotto ciao vabbè un banana il bananino il bananetto vabbè ciappa foto ciappa foto edulis questo è più bello questo è proprio bello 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 ciappa foto ciappa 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 eh vabbè belle c'è un po' fuori forcino dito in gola eh questo è bello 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 oh che sano questo questo è bello ci fa foto si trova no? bello si ce n'è fu no questo è bello bello sano ciao ciao vediamo questo mi sembra già andato però beh beh questo è andato era un bel porcino questo sembra un pinicola ma è marcio un po' un po' un po' un po' vediamo vediamo com'è da seccare questo è una patata ah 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 eh sì eh vabbè è ancora buono un po' un po' porcino ah ah eccolo qua uno e due è bello il suo frattello edulis quel duro questo oh che bello bello bianco edulis ciao edulis edulis un po' mangiatello mi canna but edulis zizza raga è il primo raga un bel fungo bello ciao qui cosa si nasconde di un laberite vediamo cucù un bel fungotto è molle è molle è molle ciapafoto faremo seccare raga è proprio molle molle questo mi sa che è marcio questo sembra più carino vediamo un po' cacare eh questi eh però non mangio sono un bel chiotto ancora buttato e finito ciao non così raga brutti te beh cacata la testa è buona guardate guardate questo raga doppio ciao guardiamo questo è buono questo è buono ma bello questo questo è sano eh sì guardate che fumo doppio anzi sembra uno spaccato in mezzo guardate che roba guardate che fumo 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 Grazie a tutti.